Amici di Calcio Napoli 24, siamo stati allo Juventus Stadium a poche ore da Juve Napoli, abbiamo ascoltato il parere di alcuni tifosi bianconeri e anche di un tifoso napoletano che era qui ad accompagnare alcuni tifosi della Juve allo Juventus Museum. Andiamo ad ascoltare quelle che sono le loro dichiarazioni. Dall'esterno dello Juventus Stadium con due tifosi d'eccezione, uno juventino e uno napoletano. Come vi chiamate? Piacere Ottavio. Ciao Gianluca. Allora, siete amici ovviamente a quanto Sì. ho capito, però uno ti fa Juve e uno ti fa Napoli. In vista di domani sera, quali sono le vostre sensazioni? Partiamo dallo juventino. Sarà una partita difficile, io spero di vincere, cioè che la Juve vinca, non lo so, stiamo un po' messi male, però speriamo bene. Sono vagamente ottimista, non del tutto, più che altro perché c'è entusiasmo per l'arrivo di Mazzarri, però indubbiamente non ha potuto lavorare appieno perché gli è toccato una serie di partite difficili. Parla di un poco ottimismo il tuo amico juventino, però da secondo posto a pochi punti dall'Inter, diciamo, essere negativi. Come si fa ad essere negativi? Vorrei che tu gli rispondessi a questa sua, non so se scaramanzia o altro. La Juve diciamo che ultimamente sta avendo anche il vento in poppa. Esattamente. E a me è quello che mi preoccupa, nel senso che io sono sicuro che il Napoli dal punto di vista del gioco è superiore, anche se Mazzarri, come dicevo, non ha potuto lavorare appieno, non ha avuto proprio né le occasioni né ha potuto preparare le partite con accortenza. Però purtroppo la Juventus, per il gioco pure che sta sviluppando e per il vento in poppa che sta avendo, mi fa essere leggermente scettico. Tu perché parli di... perché sei negativo nonostante il secondo posto? Io sono consapevole, diciamo, del gioco che fa la Juve, quindi come diceva lui, se ci può andare bene, ci può andare male. L'ultima partita tipo col Monza è stato un esempio, cioè nel senso è una squadra che può fare di più, per quello sono, diciamo, un po' pessimista. Sei un po' anti-cortomuso, quindi, da quanto percepisco. Inizialmente ero contento, però dopo tutte queste partite qua ho iniziato anch'io un po' a essere anti-allegriano. Un giocatore che toglieresti alla Juve per domani sera? O più di uno? L'arbitro, Orsato. Sei un po' poco fiducioso in vista dell'arbitraggio? Sì, poco fiducioso già in generale, poi guardando pure gli eventi che sono capitati nell'ultima partita, non mi fido mai appieno io della terna arbitrale. Dando una risposta un po' più seria, la Juventus, il giocatore un po' più pericoloso, secondo me resta Vlahovic. Stessa domanda per te, chi toglieresti al Napoli? Io Kvaratskhelia è veramente, veramente forte, clamoroso. E per quanto riguarda invece il campionato, sarà lotta fino alla fine con l'Inter secondo te? O il Napoli magari può rientrare? Col fatto del cambio allenatore, secondo me, non lo so, vedremo, magari tutto può succedere. Mazzarri è un grande allenatore alla fine, cioè non è... poi è già stato a Napoli, quindi voglio dire. Secondo te? Purtroppo il Napoli con l'ultima partita persa contro l'Inter ha abbandonato i sogni di rientrare nella lotta a scudetto. Si lotterà per il quarto posto, anche se il Napoli può arrivare benissimo anche terzo, perché il Milan non mi ispira fiducia da questo punto di vista. Poi c'è da guardarsi indietro, perché comunque Roma, che ha agguantato il Napoli in quarta posizione, l'ha pure sorpassato leggermente se non vado errato. Il Bologna, che comunque con Thiago Motta sta avendo un gioco molto bello e sta conseguendo risultati. La Fiorentina, anche se la giocherà per la lotta Champions, c'è da guardarsi più indietro che avanti purtroppo, se non per affacciarsi al massimo al terzo posto, secondo me. L'ultima, pronostico secco. 2-1 per la Juve, mi sbilancio. 1-1. Grazie ragazzi, che vinca il migliore, e ovviamente viva l'amicizia e viva la sportività. Sì, Un abbraccio. Grazie. Ciao, grazie. Dall'esterno dello Juventus Stadium siamo con, Salvatore. Riccardo, ovviamente, tifosi juventini. A voi chiedo sensazioni per domani sera. Juve-Napoli è sempre una gara a sé, probabilmente, però il Napoli quest'anno diciamo che
non è il Napoli dell'anno scorso. Allora, secondo me, nonostante la partenza del Napoli un po' bassa, è una forte squadra che la Juventus deve temere. Abbiamo una grande squadra, anche la Juve. Sarà una partita sicuramente equilibrata, sperando che l'allenatore della Juventus non cerchi l'1-0, sperando che sia una partita con tanti gol, perché sia da tutte le due squadre. Spero che possa essere una bella partita da questo punto di vista. Sicuramente la Juventus attualmente sta giocando meglio rispetto al Napoli, ma il Napoli non è assolutamente da sottovalutare per questo campionato. Sento che anche tu sei un po' contro il cortomuso, anche l'altro tuo collega juventino prima. In realtà non molto contro il cortomuso, ma contro magari il fatto che le azioni di gioco si fermino dopo un tot. Magari dovrebbe cercare di rischiare un po' meno su certe situazioni, però di base il gioco che ha la Juventus mi piace, ecco. Secondo te invece quanto può finire domani il giocatore che più temi del Napoli? Allora, per me potrà finire 2-1 per la Juventus e il giocatore che temo più del Napoli è Kvaratskhelia. Stessa domanda anche per te e poi anche, anzi, chi toglieresti magari al Napoli che ha già tanti infortunati per domani sera? Allora, un giocatore che sicuramente la Juventus può temere potrebbe essere Kvaratskhelia, come potrebbe essere Osimhen, magari rientrato da un periodo un po' sottotono. Sicuramente un giocatore che toglierei al Napoli potrebbe essere Osimhen, che è abbastanza incisivo come attaccante. Pronostico? Pronostico 2-1 o 2-2. Sempre dall'esterno dello Juventus Stadium siamo con un tifoso giapponese, Genj. Which player of Napoli do you know in Japan? Napoli player? Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Dall'esterno dello Juventus Stadium siamo con Piero. Piero. Allora, Juve-Napoli, partita importantissima. Come finirà secondo te? Quali sono un po' le tue sensazioni? Secondo me va a finire 3-1 con doppietta di Vlahovic e quindi penso che portiamo i 3 punti a casa, nonostante quest'anno affrontiamo solamente il campionato, essendo che siamo fuori dalle coppe. Sentivo prima altri tuoi colleghi tifosi un po' contro il cortomuso di Allegri, ormai famoso di giocare giusto per l'1-0. Tu cosa ne pensi? Sì, è vero, Allegri abbiamo un gioco molto chiuso, quindi si va, però essendo che comunque il Napoli attacca possiamo sfruttare i contropiedi, quindi per portare più di un gol. Chi toglieresti invece dal Napoli di domani sera, dal campo? Kvaratskhelia e Osimhen, i punti fondamentali del Napoli, però va bene, affrontiamo tutto, siamo abituati, quindi siamo una grande squadra, siamo pronti ad affrontare qualsiasi squadra. Ma Gianluca, abbiamo sentito prima le tue parole col tuo amico juventino, ma tu da napoletano, quindi io mi chiedo perché sei qui allo Juventus Stadium, all'esterno qui precisamente del museo, a 24 ore da Juve Napoli, come mai sei qui? È stata una circostanza occasionale, nel senso che ho accompagnato i familiari della mia fidanzata che volevano visitare il museo e lo store, però io mi rifiuto categoricamente di entrare, non per altro, semplicemente perché non ne condivido i valori sportivi della squadra in questione. Quindi non varcherai questa soglia tu, infatti qui sei solo adesso. Sì, li sto aspettando all'esterno perché appunto non ho piacere di varcare questo confine.